non ti rendi conto di quanto l'altro è un po' buon vai Elio, due sgomate che idiota che idiota ha fatto un sciolto l'aspa ha paura di farsi male tu hai paura di farsi male adesso metto qui a un po' di fuori non ti rendi conto di farsi male non ti rendi conto di farsi male va bene il nostro giro l'abbiamo fatto ragazzi alla prossima adesso andiamo prima che vengono i carabinieri e non c'è mai visto che non è la prima volta ciao ragazzi alla prossima adesso ne compriamo altri due